Vuoi acquistare dei giochi a prezzi bassissimi? Passo nel link in descrizione Ciao a tutti Salmoni e bentornati sul mio canale Ma soprattutto benvenuti nel secondo episodio del DLC di Liar of Fur E andrea che era tanto tempo che non usciva e ora ce l'avete in di buona visione E sta starata, spuntata da nulla Oh pure le bambole che corrono da una parte all'altra Io vado dall'altra parte della bambola, non me ne frega niente Anche perché? Quella è andata addosso al muro Preparati eh Ah le cuffie le hai tu Ecco ninja Nooo Che ti ha dato la chiave no? Qualcosa ho preso si Devo stare attendo per passare il serpente perché se mi passa addosso sono morto E cosa va a capire? Stanno succedendo cose tipo rumori strani Ti giuro Mi è saltato il cuore Illuminati let's go Nathan Questo non è tutto Questa non è precisamente Un disegno da Da bambino Ti ho rifatto la cosa di cani vero? Ragazzi ecco mi sono fatto un bagno caldo E non mi sento stanco ma resto perché vi voglio bene Comunque nell'altro gioco non si moriva Esatto Cioè no aspetta perché una volta sono morta Una volta però Ma a caso? Ok era la strada sbagliata Non posso fare altro qua Da ste parti non c'è da resta la casa quella Ma ma poi fa più Ti spaventi tutte le volte? Non ci... perché... No allora praticamente tante volte ti passa a fianco Ok? E va bene Ma che... cioè non c'è senso che muoio ogni volta che Ma fa qualche rumore quando mi passa vicino Eh fa... però fa boom quando ti attacca capito? Un po' Che ti dicevo che mancava un colore? Perché là dietro non ci sono andato? Quella bu... Dire che mi sono cagato sotto è poco Caringato? Sì ma mi è venuto pure addosso L'ho visto Cosa per questo? L'ho visto visto Vediamo come sarà la nostra piccola Amore quando ci sta riscritta Vuol dire che sta parlando Non parlare Il bianco Il cane il cane il cane il cane il cane il cane Mi stava per saltare addosso il cane Ma perché poi proprio un mastino? Non lo so Non mi pare che era un mastino Mi sembrava un rottweiler a me Non l'ho visto molto bene Ho cercato di evitarlo Mi cani di smitter Mi cani di smitter Mi sembrava un po' Ma? Votka c'è il giallo Buona la vodka Non ci arrivo Non ci posso credere Quanta fatica non ci posso Non ci arrivo No non è possibile No vabbè Dai mo che cacchio Te piani pure tu Ancora con sti pianti Donna No E mo sta pure piangendo una frega Una bambina Che brutta cosa Il nero Ma dai Sta fa solo Basta che non spunta il cane C'era il giallo da qualche parte pur da prendere Sento qualcuno che fa Ok adesso mi sta chiedendo il giallo per eliminare un po' di cose ma Ok io sono il cane che partiva a razzo Vado a vedere un po' che succede con questa No Dovo trovare il giallo Però mi sai che devi andare da sta porta qua Eh ma ci sta il cane qua Fa un cuccolo Bene Non mi faccio domande Ma perché Che trip Sai come si chiamava l'autore di questo gioco Tripkowski A tua madre Perché giochiamo sempre a questo Tu vuoi giocare a The Light of Town Che praticamente è pure peggio Perché tratta una storia vera Già Allora a Firenze dove era? In Toscana Non so del preciso dove Ma perché Non mi fa passare dall'altro lato? No perché Cioè sono i muri quelli Ma no non mi fa passare l'altro Sto facendo sempre lo stesso giro Ma quello ti sto dicendo No mo si Mo si è sbuggato E prima non mi faccia entrare in qua Lo so lo so ho visto Volevi Wow Incredibile ce l'ho fatta Sì Certo Ma che cacchio è successo? Questo sta proprio male Tu dici che è pericolo Ecco Te l'ho detto Io so coraggioso Ma mi fanno vedere un ragno Ah Ah tipo però mi sta Ma che No More Aspetta Aspetta Sì ma stai calmo Ragazzi il video si conclude qui Ci saranno altri episodi Pian piano ne farò uscire altri E niente Probabilmente porteremo Altri Giochi horror Non sappiamo quando Ma molto presto Quindi Grazie per aver visto il video Grazie per esservi iscritti Se l'avete fatto E al prossimo Mi raccomando Passate anche sul canale Di Rise Ciao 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 Ciao